e facciamo un saluto a tutta Svizzera si un bacione per tutta la Svizzera io sono stato due volte in Svizzera Mary lo sai questo? si lo so ho fatto due bei concerti lì e un bacione forte forte per tutti gli svizzerani e quindi ricordiamo anche in Svizzera per ci vuole Mario 3 8 8 16 19 5 7 4 troppo bella Mary troppo buona Mary troppo buona